BIMBO RAGNO Ciao ragazzi Posso tenere il costume? Certo, per me è piccolo Solo non fare nulla che io farei E non fare nulla che io non farei C'è una piccola zona grigia nel mezzo, è lì che tu operi Come va ragazzi? Un momento, voi non siete i veri Avengers Ma non vuol dire che tu sia un Avenger, se lo stavi pensando Oh, ok Non è un abbraccio, sto aprendo lo sportello Bene ragazzo, buona fortuna Il mondo sta cambiando Dobbiamo cambiare anche noi Senti Peter, lascia perdere il mostro volante C'è già chi si occupa di queste cose Stark mi tratta come un ragazzino Ma sei un ragazzino Posso dimostrare quanto valgo Non ci provare O ucciderò te E tutti quelli che ami Non ci provare Non ci provare Non ci provare Io non ci provare Grazie.